mi fanno ancora segno che devo morire domenica l'altra quando Bugo dice a me è piaciuta la canzone di Irene Grandi e lei fa amore ma Irene non c'era è rappresentata il giorno prima praticamente bella Mara sì sì ci fanno segno da regia che dobbiamo scappare dove dobbiamo scappare? ma perché c'è qualcosa in atto che dobbiamo spostare la macchina quasi tra poco spostiamo tra poco chiamiamo però è una canzone che sinceramente ci ha un po' stancato stasì e io a questo punto lanciamo l'ultima song io lancio Gali ragazzi io a questo punto lancio Gali Gali Boogeyman a baggio quando piove piove un voto esco con lei metto il pigiama sotto ma non perché ci devo andare a letto che quando sto giù un voto non basta giù un voto mentre ballavo ho perso la pazienza devo essermi caduta dalla tasca e chi mi sta vicino la calpesta e cazzo questo drink è solo acqua credi in Dio ti piace Bion andresti a Rio ma dici io e te nell'ozono ci sta un buco e tu ti chiedi perché le cazzate che tu dici inquinano pure me Boogeyman spegni queste nuvole che lei si bagna più di me poi faccio cose stupide stupide ma non è cool non è cool ma non è cool non è cool yeah ma non è cool Sardegna sole picchia forte sembro su un Marte appeso i fili elettrici come le scarpe faccio una canna sotto il sole volo su un charter potrei morire e vedere chi c'è dall'altra parte mi piace se ti muovi tipo I love it c'è chi in bagno fa una pista più di Cairoli c'è chi è bravo a cantare solo se fai nomi noi torniamo a casa zombie tipo Nairobi giuro una di queste sere chiudo e smetto quando voglio sto sul fondo del bicchiere ma di quello mezzo vuoto fra te vengo in pace cambio mille facce chiamo il vecchio Salmo e degli che mi dispiace sono diventato tutto ciò che ho sempre odiato e mi piace Stughi man spegni queste nuvole che lei si bagna più di me poi faccio cose stupide stupide ma non è cool non è cool Ma non è cool Non è cool Ma non è cool Oh di me Spegni queste lume Che lei si bagna più di me Poi faccio cose stupide Stupide Ma non è cool Siamo ritornati In onda C'era un suono strano C'era una brezza marina Che è passata Un'onda Ah no è un temporale Facciamo il gioco dei suoni C'è già una situazione Veramente strana Anche il temporale Che ce la mandino buona Quindi quanto manca Ogni volta ci vanno Un segno diverso Ogni volta ci vanno Un 3 Un 7 Un 8 Un numeri non ha 5 minuti Di meno Finito Allora a questo punto Noi salutiamo Lanciamo anche l'ultimo pezzo Perché se no Facciamo sempre questa cosa Che non lo lanciamo mai Non lo lanciamo mai E lo lanciamo Saluto Ci sono emancipati i nostri pezzi Saluto cordialmente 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 Rosa Gizzi Ringrazio Ringrazio Si mio collega Io ringrazio lei Jerry the dog Grazie anche per la selezione musicale Che è stata delicatissima Assolutamente Molto figa Molto figa Un applauso Ci vediamo Tra due settimane Yes Sempre su questi schermi Con non ci resta che piangere Che è già una valle di lacrime Ma non ci resta che piangere Con l'ultimo pezzo di Cosmo L'ultima festa Ciao ragazzi Alla prossima Ciao Via E ora di andare via Iniziano a guardarci male Eppure mi sento d'addio E se c'è un limite Lo posso spostare Più là Più là Più là Più giù Bevo la notte Grido Più forte Rido Di te E quando mi dici Che non esisto Tu Sparisci con me Bevo la notte Sfido L'amore Per rido Perché Il cuore Mi scoppia Picchia Per rido Per rido Per rido Via, ci stanno cacciando via Mi sa che chiudono il locale Eppure mi sento da Dio E se c'è un limite lo voglio spostare Più là, più là, più là, più giù Bevo la notte e grido più forte e rido di te E quando mi dici che non esisto tu Sparisci con me Bevo la notte e sfido l'amore e rido Perché il cuore mi scoppia, picchia e mi porta su I'm a me, I'm a me, I'm a me, I'm a me I'm a me, I'm a me, I'm a me, I'm a me Avete ascoltato? Non ci resta che piangere Rozza Gizzi e Jerry The Dog vi danno appuntamento alla prossima puntata Il programma è stato offerto da Azienda leader nel settore Per costruire solide realtà Amore lo sapevo che questa casa era troppo grande per noi due 300 metri quadrati sono impossibili da riscaldare E soprattutto una spesa troppo grande da gestire Cambiamo casa Ce ne andiamo io e te Due cuori e una capanna Cara, lo sai che non sono ancora pronto per questo Piuttosto sai cosa ho letto su Facebook? Che con il biotermocamino Helios Multicombustibile a legna, pellet e nocciolino Possiamo riscaldare fino a 300 metri quadri Ed avere l'acqua calda sanitaria fino al giorno dopo Quindi mi stai dicendo che Il sogno di vivere in una casa accogliente Calda e soprattutto ecologica Potrebbe avverarsi? Però se poi lo compriamo e non siamo soddisfatti? Helios ha la soluzione anche a questo Offre infatti la garanzia 100 giorni soddisfatti o rimborsati E in più possiamo godere delle interazioni fiscali previste Ma poi due cuori e la capanna Io scappo da Helios Helios Tecnologie lo trovi a Flumeri Presso la zona industriale Visita il sito www.heliostecnologie.it O seguici su Facebook e Instagram Per tutte le info Chiamalo 0825 44 3004 CRT Che musica ragazzi Pubblicità Il tuo sogno nel cassetto È un tuffo nell'America degli anni 50 Quando nasceva il rock'n'roll Se il tuo viaggio ha come destinazione Una meta a stelle e strisce Per sentirti come in Happy Days Lascia tutto e vieni al Serendipity American Diner Dove potrai gustare sandwich Panini classici americani Hot dog Piatti unici Specialità frittura E anche menu gluten free Musica, ambienti e cibo Ti porteranno in America in un attimo Serendipity American Diner Lo trovi a Monte Fusco Alla via Passo Serra Zona Pip Per info e prenotazioni Chiama il 349 0815 594 Ma seguici anche su Facebook e Instagram Hai sempre sognato di diventare un parrucchiere o un estetista? Realizza il tuo sogno e vieni a conoscere la nostra offerta formativa Mary School Benevento Via Lungo Calore Manfredi di Svevia 22 Per info e contatti 0824 29133 O mandaci una mail a info-meryschool.it Visita il nostro sito web www.meryschool.it Presenti anche su Facebook e Instagram Mary School Insegniamo a valorizzare il tuo talento La Mary School è anche centro estetico e parrucchieria Sita in Via Valfortore 26 a Benevento Ti aspettiamo Caro, ho appena parlato con i bambini per Natale Quest'anno ti prego, per i regali pensaci tu Eh, per loro ci vorrebbe qualcosa di nuovo Ma cosa e dove? Tranquillo, loro hanno le idee chiare Ah, eccoli, arrivano! Papà, papà, compraci un giocattolo, dai, fai il bravo Va bene, va bene, ma stavolta li compreremo di qualità Di qualità? Sicuro Giocheria Giocheria Sì! Giocheria, il negozio di giocattoli a Daniela Ilfino Giocattoli di qualità e di marca come Giochi Preziosi, Gig, Mattel, Fisher Price, Peg Pergo, Clementoni E c'è anche l'angolo delle offerte dove risparmiare Visto Papi? Da giocheria, detto, fatto! Giocheria, invia Cardito ad Ariano Irpino Telefono 0825 891603 Giocheria, accende la fantasia Giocheria, accende la fantasia Giocheria, accende la fantasia Giocheri, accende la fantasia Considerazione Iscriviti